Salite in auto, cari aeropoeti, e via che si va finalmente a farsi benedire. Dopo tanti striduli fischi di ruote rondini, criticomani, lambicchi di ventosi pessimisti. Guasto al motore fermarsi fra italiani, ma voi ventenni siete gli ormai famosi renitenti alla leva dell'ideale. E tengo a dirvi che spesso si tentò assolvervi accusando l'opprimente pedantismo di carta bollata, burocrazie, divieti, censure, formalismi, meschinerie, passatismi torturatori con cui impatanarono il ritmo bollente adamantino del vostro volontariato sorrigivo a mezzo il campo di battaglia. Non vi grido a rivederci in paradiso, che lassù vi toccherebbe l'ubbidire all'infinito amore purissimo di Dio, mentre voi ora smaniate dal desiderio di comandare un esercito di ragionamenti e perciò avanti autocarri. Urbanisti, officine, banche, campi arati, andate a scuola da questi solenni professori di sociologia, formiche, termiti, api, castori. Io non ho nulla da insegnarvi, mondo come sono, di ogni quotidianismo e faro di una aeropoesia fuori tempo, spazio. I cimiteri dei grandi italiani slacciano i loro muretti agresti nella viltà della scirocco e danno i racconti scintille crepitano in pazienze di polvererie senza dubbio esploderanno, esplodono morti, inghiuti, dunque, autocarri avanti. Voi frenatori del passo calcolato, voi becchini cocciuti nello sforzo di seppellire primavera entusiaste di gloria, ditemi, siete soddisfatti di aver potuto cacciare in fondo, fondo al vostro letamaio ideologico la fragile e deliziosa Italia ferita che non muore? Autocarri, avanti, e tu non distratti raggomitola il tuo corpo ardito a brandelli. Che la rapidità crudele voi sbalastrati in cielo prima del tempo. Scoppia un cimitero di grandi italiani e chiama, fermatevi, fermatevi, volontisti italiani, avete bisogno di tribolo, ve lo regaliamo, noi ve lo regaliamo, noi, ottimo tritolo estratto dal midollo dello scheletro. E sia quel che sia la parola, ossa si sposi con la parola, possa con la rima vetusta frusti le frogge dell'avvenire accese dai biondeggianti fieni di un primario. Ci siamo finalmente e si scende in terra quasi santa, beatitudine scabrosa di colline inferocite sparano, vibra a lunghe corde tese che i proiettili strimpellano la voluntuosa prima linea di combattimento ed una tuonante cattedrale coricata a implorare Gesù con schianti di petti lacerati. Saremo, siamo, le inginocchiate mitragliatrici a canne palpitanti di preghiere. Bacio, ribaciare, le armi chiodate di mille cuori, tutti traforati dal veemente oblio eterno. Viva Marinetti!